Ma ragazzi, ma per me l'emergenza sono le bollette della luce e del gas. Poi il 25 gli italiani voteranno e non vedo l'ora che sia perché siamo destinati a governare e per me sarà un motivo di orgoglio, l'ho fatto e lo rifarò con entusiasmo e passione. Il problema è che ogni ora che passa chiude un negozio e chiude una fabbrica. A Venezia il segretario federale della Lega Matteo Salvini non vuole fare previsioni su quale sarà il risultato in Veneto dei singoli partiti della coalizione di centrodestra. In questo momento la priorità del paese è la crisi energetica, dice, una crisi drammatica che la Lega intende risolvere in Italia anche con nuove forme di produzione dell'energia. L'unico modo per essere realmente indipendenti e liberi anche dal punto di vista energetico per pagare fra qualche anno di meno le bollette di luce e gas e investire sul nucleare, che è la forma di energia più green, pulita e sicura attualmente utilizzata in Europa in quasi tutti i paesi tranne l'Italia. Quindi ci sono 55 reattori in costruzione nel mondo dagli Stati Uniti al Giappone, in Italia no. Quindi una delle priorità per la Lega e per il centrodestra dal mese prossimo in avanti è di riportare il Paese nella modernità. Salvini discute quelle che sono le ricette economiche e politiche del partito con Giuseppe Valditara e Alessandro Amadori, autori di una pubblicazione che si definisce di fatto il manifesto della Lega. Difendere l'autonomia di chi ce l'ha è giusto, offrirla democraticamente, come la Costituzione prevede, a chi la vuole in Veneto piuttosto che in Puglia è altrettanto giusto. E poi la riforma delle pensioni con lo stop alla Fornero, la flat tax estesa, lo stop alle cartelle dell'Agenzia delle Entrate va bene, però questo nei prossimi mesi. Adesso occorre intervenire sulle bollette di luce e gas.